Allora, così come Carmen vi ha spiegato un pochino, io voglio tentare brevemente, se è possibile, e Dio mi aiuta, fare quello che faccio con tutti i vescovi, mamma mia. Quando facciamo la Domus l'incontro con 200 vescovi di tutto il mondo che vogliono sapere cosa è il cammino neocatecumenale. E io comincio un po' raccontando la mia esperienza. Io sono stato scelto da Dio per essere vostro catechista e Dio ha fatto con me un lavoro. Con questo non voglio farmi il santo, che se ne frega di niente. Voglio dire la verità, i fatti che Dio ha fatto. Io sono nato a León, sono figlio primogenito dei 4 fratelli. Mio padre era avvocato, erano cattolici, mia mamma così. Sono nato a León, che è il nord della Spagna, però dopo 2 anni mio padre ha vinto un concorso per il Ministero di Giustizia e ha passato a Madrid. E siamo già vissuti sempre a Madrid. Con pennellate, sono un pittore, faccio alcune pennellate rapide. Ecco. Ho raccontato stamattina qualche cosa del servizio militare, potrei raccontare tante altre, però ecco, nella mia infanzia che vi posso dire? Vabbè, bene. Quando è finito il bachillerato, come si chiama? Non so come le chiamate qua, prima di entrare all'università, mi ricordo una volta che ai 12 anni, io andavo sempre a un'accademia di disegno, perché mio padre mi ha fatto entrare in un'accademia alle 9 anni e non ho finito tutti i giorni. Così che mio padre ha fatto il mio cervello un mostro, perché tengo 50.000 ore di disegno. Perché mio padre mi ha fatto entrare in un'accademia di architettura, voleva che io fossi architetto. E ai 9 anni ho cominciato a fare disegni di carboncino, di statue. E ho continuato sempre, io finito la scuola, andavo all'accademia, finito un anno, un altro anno. È chiaro, se un ragazzino le fai come a Beethoven, fare ore, il suo cervello si trasforma. Così che io tengo un cervello che è un mostro, ve lo dico già. Per questo posso fare architettura, musica, poesia, quello che volete. Vabbè. Ai 12 anni una sorella dell'accademia, questa accademia di disegno, mi ha consegnato un libro di Papini, La vita di Cristo. Sapete chi era Papini? Sì. Va bene, Papini. E quello mi ha provocato uno shock. Tanto così che ai 12 anni, dopo di leggere a Papini, ho cominciato a piangere. Mi ha buttato dal letto e dormivo per terra. E mia madre si è rimasta orrorizzata vedendomi per terra. E ho cominciato a fare sacrifici, sentivo un amore a Cristo enorme. Vabbè. Il problema è, non sapevo se farmi prete, però come io avevo già molte doti per la pittura, una specie di bambino prodigio, per l'arte, allora, totale. Dopo ho continuato e approdato all'università e si è attenuato quell'incontro con Gesù Cristo poco a poco e ho cominciato a entrare in una crisi perché nell'università c'era un ambiente completamente marxista, nell'epoca di Franco, di sinistra. Anche se io non ho diventato comunista, perché dicevo ai miei amici, diciamo così, che pittori come me, ma non capisco bene, se voi volete arrivare a un paradiso comunista di giustizia per tutti, però non sapete dare una risposta alle ingiustizie della storia, no? Non credete nella trascendenza, nell'aldilà. E che facciamo con quelli negri che hanno preso in Africa, l'hanno messo in una stiva di una nave e hanno morto lì incatenati? A questi niente, no?
Allora voi pensate che un mondo saranno questi borghesi che vivono a costa della giustizia della storia? Va bene, quando avete riuscito a fare questo paradiso comunista, chiamatemi che io vi metto una bomba, perché non sono d'accordo in assoluto. Con queste idee è contestato tutto il comunismo. Diciamo così, mi ha riservato il Signore. Però è cominciato a entrare in profonda crisi esistenziale. Ma Dio c'è o non c'è? Per me era una questione di vita o di morte. Infatti io ero impressionato della gente, dico, ma com'è possibile la gente che vive senza farsi questa questione, senza domandarsi, ma siamo soli nell'universo o no? Voi lo sapete rispondere? Veramente? E così è cominciato a entrare in un tunnel. Io nella scuola delle Belle Arti facevamo un gruppo di teatro e attraverso del gruppo di teatro ho conosciuto il teatro di Jean-Paul Sartre. Abbiamo fatto Guy Clos, a porta chiusa, dove dice Sartre l'altro è l'inferno, perché mette una scena dove due famiglie sono contemplate a guardare eternamente i suoi difetti. Attraverso Sartre, che sapete che è un filosofo francese che ha rinunziato al Nobel, eccetera, Sartre dice che la verità è che tutto è assurdo. È l'assurdo la verità. E io dicevo, forse ha ragione, perché io tengo un desiderio di giustizia dentro e mi trovo in un mondo che è totalmente ingiusto. E perché? Bene, Pascal dice che per credere che Dio non c'è, sapete chi è Pascal? Non importa, se vi informate per internet, chi è Pascal? Pascal dice, sono importantissime le sue provinziali, le lettere di Pascal contro le provinziali dei Gesuiti, enormi, è molto cristiano, è molto intelligente, Pascal, perché dovete essere culti, siete dei inculti, siete somarelli, borricos, non vi importa niente la poesia, non sapete nulla, mamma mia. Vabbè, scusatemi, non voglio offendervi, siete tutti bravissimi. Allora Pasquale dice che per credere che Dio c'è o per credere che Dio non c'è, se bisogna il 50 e il 50%. E il 50%. 50% Dio non c'è, 50% Dio c'è, diceva Pascal. Decide in quel 50%. Per credere che Dio c'è, se bisogna il 50%, per credere che Dio non c'è, lo stesso 50%, diceva. Credere che Dio c'è o Dio non c'è, vabbè, in questo momento però io ero un esistenzialista, era l'epoca dell'esistenzialismo. E l'esistenzialismo dice così, vediamo, tu devi accettare che un giorno non è esistito, oggi esisti e domani non esisterai. E questo lo devi accettare veramente, esistenzialmente. Prendi la tua vita in peso e non ti inventare nessuna religione, né nessun Dio, né nessuna fandonia. Accetta veramente la realtà, che è così. Forse ha ragione Sartre, gli esistenzialisti. Io devo accettare la verità, che un giorno non c'ero, oggi c'ero, domani non esistirò più. E devo vivere in conseguenza con questa realtà. I esistenzialisti dicono, vive così, quando non te la fai più, sparati. Ogni minuto si spara una persona nel mondo, è facilissimo. Ogni minuto la statistica mondiale, siamo passati 5 minuti qua, 5 persone si hanno tolto la vita, sparati. Va bene, volete dire, io in quel momento il Signore mi stava portando a una maturazione dentro e ho pensato che forse ha ragione, è diventato vivere così.
Dio non c'è, non esiste nessun Dio e io devo essere onesto con me stesso e accettare la vita com'è. In quel momento mi hanno dato un premio straordinario nazionale di pittura. Io è venuto nei giornali, ho cominciato a guadagnare soldi, mi ricordo una signora, è venuto un industriale delle farine, che era miliardario, e mi ha invitato a fare un ritratto della sua signora. Mi portava il chauffeur con una macchina a una villa e lì stava la sua signora con un vestito di seta grigio e le pelle, e io ho fatto un quadro grandissimo. E mi ricordo che ho messo dietro alla signora tutto un cielo scuro e borrasca, bellissimo. Perché era molto bravo come ritrattista, cioè poteva in quel momento dedicarmi a quello, a guadagnare soldi, anche se è molestissimo questo è fare un ritratto lì. E in questa situazione, allora io in quel momento, il fatto che io, perché hanno fatto prima un concorso di tutte le regioni della Spagna e io mi ho presentato con un quadro che si chiamava La Tessa, bello, Spera, con 3 figure, e mi hanno dato il primo premio in Madrid. E allora con tutti il primo premio e il terzo premio, con i 3 premi di tutte le regioni della Spagna, hanno fatto una mostra a Madrid e c'era un premio straordinario nazionale che per prima volta in Spagna, una quantità di soldi, 25.000 pesetas di allora, che come 3 milioni di euro. Figuratevi che il museo el Salón de Otoño, el Salón de Otoño oficial, il premio massimo era 15.000 pesetas. E questi davano 25. Allora, a me questo premio me l'hanno dato. È venuto nella radio, nei giornali, vi posso insegnare i giornali, con il quadro della Spera, con tutte queste cose, vabbè, di quella epoca. Ma una cosa che mi ha impressionato è che tutto questo a me dentro non mi ha dato assolutamente nulla. Io ero già morto dentro di me era morto, l'anima mia era morta, io non credevo più in Dio né in nessuno. A questo punto ho cominciato per me la vita a essere molto difficile. Avevo soldi, avevo fama e non mi importava niente. Allora ho capito che mi aspettava uccidermi, secondo gli esistenzialisti, perché io mi svegliavo dal mattino per fare che? Mi sveglio per fare che cosa? Per dipingere? Non mi interessa. Dipingere perché avere soldi già ce l'ho. Che vuoi? Che vada a letto con la moglie del mio amico? Già ne sono andata. Non mi interessa. Allora la vita ha perso totalmente qualcosa che dice Sant'Agostino, quando tutto intorno si ti fa cenere. A questo momento, in che non avevo più senso, perché in alguna maniera quando tu accetti liberamente che non c'è nessun Dio, una cosa seria, e il cielo si chiude e si fa tutto di cemento, e diventiamo come una cloaca sotto, con i topi. In questa situazione la vita se mi ha fatto difficile. Non era vero che tu devi accettare con valentia questo, perché a volte non se la fai, vabbè. Bene, in questa situazione il Signore ha avuto pietà di me. In questo tunnel mi ha mandato una piccola luce, perché un ebreo, un filosofo che si chiama Bergson, dice che la intuizione, capite Bergson? Allora, internet, Bergson. Avete sapete chi sia? Bergson, filosofo ebreo, molto vicino al cattolicesimo, molto importante. Bergson dice che la intuizione è un mezzo di conoscenza della verità superiore alla ragione. Io ho pensato, sì, Bergson ha ragione. E di pronto ho scoperto che effettivamente io tengo origine tedesco, Wirtz, il mio cognome è Wirtz, e sono molto razionalista e soffocato forse dentro di me
l'intuizione di un artista, l'intuizione che hanno le donne, eccetera. Perché pronto ho scoperto che effettivamente dentro di me qualche cosa non accettava l'assurdo dell'universo. Ossia, dentro di me c'è una realtà che non accetta l'assurdità di tutto il creato. A questo punto questa luce comincia a fare tac, tac, tac. Allora, se l'assurdo non è la verità, c'è una ragione dell'essere. E comincia a apparire la possibilità che esista un Dio, una mente creatrice, qualcuno che ha creato questo universo. Vabbè, e così non vi la faccio lunga. Allora, in questo momento, perché io dicevo, che cosa ti può a te dimostrare che Dio c'è? Che cosa? La bellezza della natura? Niente, a me non mi dice niente la natura. Non con questo io penso che esista un Dio. Tutti i comunisti dicono che c'è il caso e non c'è nessun creatore, nessun Dio. Allora, tutte le prove di Santo Tommaso d'Aquino, che non c'è relogio senza relogiaggio, che non c'è tutte queste stupidate, a me non mi diceva niente. Allora, che cosa ti può dimostrare veramente che Dio c'è? E allora, tutto questo periodo che ho sofferto tantissimo, perché in fondo la mia vita era morta, esteriormente non trovavo gratificazione in nulla, allora a questo punto io, diciamo così, entrato nella mia camera, gli ho gridato a Dio: non c'è, se Dio c'è. Ero disposto a farmi buddista, protestante, confuziano, non è che tifasse per il cristianesimo, facesse il tifo. Ma, curiosamente, mi ho messo in ginocchio e gridato: se c'è Dio. E in quel momento Dio ha fatto un miracolo con me. Che cosa ti può dimostrare che Dio c'è? Che Dio ti mandi lo Spirito Santo che ti renda testimonianza che Dio esiste. Ed è pronto, ho sentito dentro di me che Dio c'è. Dio c'è. Ma non razionalmente. No. Fisicamente, Dio c'è. E mi ricordo che non so come di pronto piangevo, mi correvano fiumi di lacrime. Io dicevo: ma tutte queste lacrime che vengono, che succede? Nel fondo è come uno che lo vanno a condannare a morte, l'hanno vendato, le vanno a sparare e di pronto le dicono: sei libero. Perché per me, se Dio c'è, io sono. Se Dio non c'è, io non sono. De pronto Dio c'era e io sono. Era passato dalla morte alla vita, in un istante. È rimasto così impressionato perché c'è una presenza fisica dentro di me, di Dio. Dice San Paolo che lo Spirito di Cristo rende testimonianza al nostro spirito che Dio c'è, che Dio ci ama e che è nostro Padre. Questa testimonianza che San Giovanni da Croce chiama tocche di sostanza, la sostanza divina tocca lo spirito dell'uomo. A che lo tocchi. Se ti succede a te, vuol dire che Dio ti ha scelto. Ha voluto fare con te una grazia. Bene, a questo punto io è andato a cercare un prete e le dico: padre, voglio essere cristiano. E mi dice: non è battezzato? Dico: sì, sono battezzato. Allora ha fatto la prima comunione? Dico: sì. Allora che vuole, che le confesse? No, voglio essere cristiano. Non capiva niente. Io avevo capito che la formazione che io avevo ricevuto nel collegio per la prima comunione era un vestitino così piccolo e mal fatto che me l'avevo tolto all'entrare all'università. Ma io non era cristiano, non sapevo niente di cristianesimo. Ma adesso che avevo sentito Cristo, volevo farmi cristiano. Non c'era nessuna struttura nella Chiesa che a un adulto lo facessero cristiano. Non sapevano che fare. Con me. Ma voglio farmi cristiano. Non sapete informarmi che cosa è il cristianesimo? Allora questo prete, mi ricordo, dice: adesso c'è una cosa nuova che si chiama cursillo di cristiandad. Forse le posso invitare a un cursillo. Cursillo vuol dire curso piccolo, perché l'abbiamo inventato in Canarias
frente all'invasione delle svedesse che arrivavano ubriachi, le donne che cercavano sesso, e hanno visto minacciarsi i giovani che erano cristiani. Allora ha inventato un pezzo di corso piccolo del cristianesimo per aiutare i giovani. E lo buono di questo corso piccolo è che lo fanno fare ai laici con i preti. Ossia che tu vai a questo corso e di pronto sale un laico che ti dà la sua esperienza, che parla. Un laico, così. Cosa che non esisteva nella Chiesa prima. Ecco, allora sono andato a questo corsiglio, quello che dice Carmen, il corsigliismo, eccetera, che era nato prima del concilio e pertanto era molto tradizionale, non è che avesse la renovazione liturgica del concilio ni niente, però era una cosa molto interessante in questo senso, dando la testimonianza di un equipo che portava questo corso piccolo. E in questo corso a me mi hanno aiutato a una cosa: io portavo dentro di me tutta la critica marxista contro la Chiesa, contro il Vaticano, contro le strutture, contro i preti, e lì mi hanno smontato tutto questo e ho capito che avevano ragione. Ossia, mi hanno aiutato a accettare bene la Chiesa, accettarla, eccetera. Dopo mi hanno invitato alla scuola dei professori dei cursillos. In questa scuola mi hanno insegnato a predicare, a essere catechista. Mi hanno messo in mano la Bibbia, mi hanno formato e mi ho cominciato a fare cursillos in tutta Spagna. Io ho fondato il cursillo di cristiandà in Ceuta, l'ho fondato in Cáceres, eccetera. Ho cominciato con un equipo e io davo testimonianza. Me acuerdo in Ceuta che era pieno di militari, aquello, tremendamente peccato, perché a questo cursillo venivano i peccatori più accanniti, più terribili. Vabbè. Io per questo sono sempre grato a Cursillo. Cursillo sta in tutta Italia, attualmente. Sta in tutta Europa. È chiaro che sono molto decresciuti. Un momento in Spagna che era pieno. Hanno passato per Cursillo migliaia e migliaia. Però teneva un problema il Cursillo. Così come questi 3 giorni o 4 giorni hanno una tensione sulla Chiesa, sul cristianesimo fortissimo, dopo le chiamavano il 4º giorno. Era dopo. E come continuiamo? Dopo. E dopo anche era moralista, perché ti obbligavano a fare alla fine del corsiglio una promessa a Cristo. Quanto pensi per mantenerti cristiano? E tu scrivevi rosario tutti i giorni, Eucaristia tutti i giorni, e il prete prendeva questo e lo metteva nel sagrario. Ah, Signore, eccetera, cose di questo tipo così. Vabbè, poveracci. Dopo ci mettevano tutti vicino al tabernacolo e il prete pregava: aiuta questi